mettiamo a posto un attimo questi testi. Che bella serata. Bellissima. Eh? Questa è l'ora perfetta questa per me. Questa è l'ora perfetta, Gennaro. Questa è l'ora perfetta. Metti un attimo sì, i testi qua. No, sì, dove? Qua, dammeli. Eccoli. Che serata, che luna, che mamma bello. Mamma mia, che bello, veramente. Viva la Puglia. Viva la Puglia. Viva un po' d'acqua. No, Gennaro, no. Perché guarda, sono ancora emozionata da sta serata, sta regione, ste terre. Pizza, che domani torniamo. Mamma mia, poi ce la siamo girata tutta. Tu ci eri mai stato? Mai, è la prima volta. Pur io. Sì, ma non si può arrivare a 32 anni senza venire mai in Puglia. Lo so, ma poi cioè, tutta ce la siamo fatta. Santa Maria di Leuca. Un paio di sali. Otranto Gallipoli. No, però li stiamo confondendo. Vabbè, bellissimo. Guarda, una terra così come così generosa, così tutti gli uliveti, i vigneti. Ma poi tu lo sai ogni che tanto tac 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 cosa? Che ci sta? Ogni tanto che ti spunta così da dietro un ulivo. Ah, un trullo. Un trullo. Bello. Senti, no, io mi ricorderò tutte le veramente i sapori e gli odori di questo posto. Perché mi è piaciuto tanto e soprattutto sì. Le persone, lo sai? Bravo. Perché io ho fatto una considerazione. Bravo. Ho fatto una considerazione, non è bella. Guarda, voglio venire più vicino perché mi interessa questa discussione, quindi non è che considerazione hai fatto? Cioè, io sono di Sorrento, no? Però diciamo napoletano. Diciamo. E sappiamo che i napoletani, i meridionali sono sempre un po' quelli che fanno chiasso. Sì. E io pensavo che i napoletani e i pugliesi fossero bene o male la stessa, cioè io invece ho fatto una considerazione. I pugliesi sono più accoglienti. Accoglienti? Più accoglienti? Sì, sono più accoglienti. Più accoglienti. Più accoglienti. Cioè, io non mi sono sentito. Non che i napoletani non lo siano. Non che i napoletani non lo siano. Certo. Però i pugliesi sono più. Più. Non so come non so, dire. Anch'io. Sono veri. Veri. Sono veri. Pure i napoletani. Pure i napoletani. E ti dico una cosa, mi sono fatta questa. Bella. Che bello. Fatta questa considerazione, pensavo che voglio tornare a casa. Sì. Perché un po' è come il viaggio, no? Mi stai facendo di nostalgia, Gianna. Ulisse, il pezzo di Gianni, sì, no? Andare, tornare. Bellissimo. Andare per poi tornare. Basta. Nostalgia. Gianna. Mi sta venendo la pupondria. Sai che questo è un termine napoletano? Questo è un termine napoletano. Lo so. Mia mamma mi dice sempre. Mia mamma pure. Sempre. Mi dice sempre che faccia battute catiena. Sempre, pure a me. Voglio tornare a casa, Gennà. Pure io, dai, domani andiamo. Andiamo a casa. Domani a casa. Vado. Nostalgia di voglio dare la. Tengo la pucondria, Gennà. Tengo la pucondria. Che mi sopporta via. Voglio tornare a casa, Gennà. Voglio dare importanza. Voglio tornare a casa, Gennà. Ai sapori, agli odori. Al mio dialetto. L'odore di limoni. Vabbè, pure. Anche limoni. I limoni belli della Sorrento mia. No. Scusa, Livia. Capocondria. Sorrento mia. Sorrento mia. No. Sorrento mia. Dai. Io sono di Sorrento. Io sono di Sorrento. No, Livia, Sorrento mia. Tua no. Nostra, ma Sorrento nostra. Come mia, tua nostra, no, mia. Voglio tornare a Sorrento mia, a casa mia. Voglio accattare una bella navicetta. Culiremo. Ma perché? Mi mando male, ma con il treno. Ma che buffo. Ma no, non lo sai parlare. Sorrento mia. Ma mia e poi ci vai col treno. Sì, con la carrozza. Ma voglio mangiare una bella pizza. Quella piccola pizzeria, là. Ma quale piccola pizzeria? Ce ne stanno tante. Non è vero che ma lascia stare quella Sorrento mia. No, Sorrento è mia. Una bella pizza con la pomarola. E poi ma voglio mangiare un bollo mozzarella. Ma perché c'avete questa idea che stanno sempre le mozzarella in mano? Ma non è vero, non è vero. Ma ti mangi una cosa tutti chilo che un altro
lasciami schifo, ci stanno le posate, i piatti, no, guarda che noi mangiamo con le posate, siamo persone educate, non è così, non è così, e non alzare la voce, ehi, fammi parlare, limone ma quella è il madone, limone, ma quale porto non l'hai tutti quanti che ti accolgono con una sei la banda con musicale con una tarantella no la tarantella no parà no ma io c'ho la casa a Corsa Italia mio no Corso Italia io abito a Corsa da Corsa Italia ma che ne sai io c'ho la terrazza lì e lo sa che abiti a Corsa ma stai calma ma stai ti sta venendo una sigla io mi ricordo di te ma che ti ricordi di me ci siamo conosciuti 2 anni fa bello come lo so 2 anni fa con chi lo ciuffo ma che ciuffo non c'è mai avuto il ciuffo un guappo e surriere ma che guappo ma non l'ho mai portati che mi cazzo ci questo bello guappo no scugnizzo no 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 guarda che è un bambino molto educato che se macchinetta lì dentro ma tu stavi ma ci siamo conosciuti 2 anni fa ma tu niente io stavo là e dicevo tromba e me ma che tra oggi c'è Gennariello ma io ma cosa dici ma oggi c'è Gennariello ma no allora non mi chiamare Gennariello e Gennariello perché mi incazzo sulla strada di Corso Impero con chi la polvere ma che Corso Impero Corso Italia vedi che sei una preoccupatrice sei ma smetti la ricamatrice di Sorrento dai con la sedia dei fai no Sora Maria sta sotto casa Sora Maria senti te non so cosa hai fatto per sapere queste cose un piccolo lavoro e cucito ma già avevi 6 anni ma che stai un tavoliello ma che tavoliello un tavoliello un comodiello ma che parli come chi naviga sempre con sto testante che non guarda ma quando mai ero timidissima è mio nonno mi diceva che non ando a Gennaro no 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 guarda non toccare mio nonno Gennaro no mio nonno Gennaro io c'ho un nonno che si chiamava Gennaro pace l'anima sua io pure pace l'anima sua ma non fai questa cosa guarda chiamami Livia Gennaro non lo sa nessuno ma che Livia Gennaro ma ti pare che io mi chiami Gennaro Livia no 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 tu ti chiami Livia io non mi mettere le mani addosso ma questa è una cosa meravigliosa abbassa la voce ti stai guarda no, Sorrento mio non me la tocca. Genna! Non mi dire. Ehi! Faccia un limone a terra! Ma quale limone? Faccia un limone a terra e facciamoci una bella cantata! Ma perché devo farmi la cantata? Non è vero che se famo la cantata che mangiamo i limoni, mozzarella! È finta questa cosa, non è vera! Sputalo basilica! Che si faceva una bolla cantata! Ha cantato! Fa prendere uno squaranghiello! Ma che cos'è squaranghiello? Mi sta fa prendere uno squaranghiello! Sputalo basilica! Ma io non ce l'ho il basilico in bocca! Ha disegnare i napoletani così è sbagliato. C'è il mandolino! Prendiamo il mandolino! Non c'ho il mandolino! Ma nessuno suona il mandolino! Ma che ti sei inventato? Ma è finto, è finto! Ha cattato il mandolino! Ma c'ho un limone! Non c'ho il limone! Sorrendo bello! Poggio il basilico, sputa! E ha cattato il mandolino! Ma che sputa? Ma mi sono il mandolino! Gennaro Livia, ma per favore, Gennaro Livia, comincia su un mandoriello e ci facciamo una bella cantata. Vabbè, hai vinto tu, dai. Suona lo mandoriello, Gennaro Livia. O mandolina, non lo mandoriello. O mandoriello. Suona lo mandoriello. Senti, per favore, suona lo mandoriello. Va bene. Suona lo mandoriello, Gennaro Livia. Papara, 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 papara,